Ciao ragazzi, oggi vediamo un altro esempio di circuito di forza che di solito proponiamo nei corsi, nelle small group e nei personal training. Partiamo col primo esercizio di parte superiore a un rematore. Da qua, con una mano in appoggio, il carico sempre in tasca, riallungo bene e sempre carico in tasca, ok? Cercando di mantenere una bella linea diretta dalla testa fino al sedere. Come secondo esercizio invece di arti inferiori facciamo uno stacco da terra, sono mamma chioccia che si mette sopra il kettlebell, spingo via il mondo e sono super alto, leggero sottoterra, spingo via il mondo e mi raddrizzo. Come ultimo esercizio del circuito, di solito sono 3 gli esercizi, andiamo a vedere un esercizio invece di core stability, quindi di addominali, proviamo con delle gambe tese, braccia tese, voglio scendere insieme, inspiro, fuori l'aria quando torno, inspiro e fuori l'aria quando torno, cercando di non staccare mai la schiena da terra. Let's go!